Purtroppo della strage di Via D'Amelio da diversi anni, ma per un verso o per un altro questo non era mai potuto accadere, ma certamente mai mi sarei potuto immaginare che proprio quest'estate, che mi ha visto peraltro impegnato in altre circostanze, potesse nascere qualcosa del genere. Ma siccome nulla è casuale, proprio il fatto che io mi sia approcciato con parecchia gente in queste settimane, in questi giorni, ha fatto sì che ognuno di tanti amici di tanti generi abbia potuto dare una mano affinché questa manifestazione, che avrà una durata grosso modo di 20 minuti, quindi è molto simbolica, però credo che sia molto profonda nei valori, possa essere realizzata. Io, se mi permettete, non farò nessun nome, ma ringrazio tutti, e tutte le persone che io ringrazio sanno che in questo momento sto ringraziando loro, e non lo faccio per il semplice fatto che mi dimenticherei qualcuno, e quindi, siccome non voglio incorrere purtroppo in questa brutta figura, quindi ringrazio tutti in maniera generale. Il Centro Studi di Grammatica è un istituto per la cultura della legalità. Da anni noi portiamo avanti diverse iniziative, e quella che certamente in qualche maniera denota di più è il contrasto alla criminalità mafiosa, certamente visto con una chiave di lettura culturale. Abbiamo fatto diverse iniziative, da quest'anno istituiremo appunto il premio per la cultura della legalità, esteso a tutta la regione siciliana, premiando una figura che si è contraddistinta nelle sue attività di diverso genere attraverso questo contrasto. Parlare di mafia è importante. Diceva Borsellino, non è mai un'occasione sprecata, bisogna parlarne sempre e tanto, e per questo noi lo facciamo anche qui, in uno dei luoghi più belli di Custonaci. Alle mie spalle, ma dinanzi a voi, c'è uno dei simboli della nostra città, e abbiamo voluto realizzare questa manifestazione proprio qui, perché quando lo spettacolo prenderà vita voi vedrete sullo sfondo Montegofano che per la sua costituzione così forte, così imponente, dà l'idea di quanto importante sia credere nei valori, e in questo caso il valore della legalità, i valori appunto di coloro che in qualche maniera hanno contrastato anche attraverso il sacrificio della propria vita appunto quel cancro che è il cancro della mafia, che purtroppo ha destabilizzato e ammorbato la vita della nostra isola, e che continua purtroppo a farlo ancora oggi, anche se magari sotto altre vesti. E allora realizzare questa manifestazione mi riempie di gioia. La nostra associazione credo che riproporrà questo avvenimento di anno in anno, lo farà magari in maniera più articolata, più organizzata, ma non è detto che non possa continuare a farlo con queste modalità quasi improvvisate, ma sono certo che lasceranno in ognuno di noi quei 5 secondi di riflessione importante, non solo per ricordare il giudice Paolo Borsellino e tutti gli agenti della sua scorta, e comunque tutte le vittime appunto della mafia, ma è un momento anche di riflessione, di riscatto per la nostra isola, per il nostro impegno personale e individuale, affinché questa nostra isola possa veramente fare quel salto di qualità che merita. Su questa corda troverete delle riflessioni, delle parole fatte da Paolo Borsellino, da Giovanni Falcone, da altri uomini impegnati in prima linea nel contrasto alla mafia. Nei palloncini leggete i nomi delle vittime purtroppo della strage di Via D'Amelio, ma anche delle frasi appunto simboliche ed emblematiche per il contrasto alla mafia. È un momento di riflessione, ripeto, anche volutamente dura poco, però sono quei momenti che non devono stancare ma devono fare riflettere. Subito dopo di me, io non vi anticipo il programma, ma ci sarà una bambina che deve leggere una frase appunto che ci farà riflettere su questa tematica. La bambina è qua, quindi come vedete talmente improvvisato che non sapevo neanche chi era la bambina, ma l'applauso fatelo. La forza della memoria. Eroi che non muoiono, che non moriranno mai, fino a quando li ricorderemo, fino a quando li piangeremo. Eroi, inconsapevole carne da macello, finiti nella voragine dell'odio, ingoiati dall'avidità del male. Coltiviamo il loro ricordo come fiori preziosi. Nel mese della rinascita, quando la vita grida dai prati in festa, ti viene incontro sul ciglio della strada e l'aria profuma di zaccara. Colori e odori che stordiscono, e gli uccelli cantano l'inno eterno ed immutabile alla vita. Nessuno potrà uccidervi se restate nei nostri pensieri, e la mafia ha perso.
uomini che hanno scritto pagine, appunti di una vita dal valore inestimabile, insostituibili perché hanno denunciato il più corrotto dei sistemi troppo spesso ignorato. Uomini o angeli mandati sulla terra per combattere una guerra di faide e di famiglie sparse come tante biglie su un'isola di sangue che fra tante meraviglie, fra limoni e fra conchiglie, massacra figli e figlie di una generazione costretta a non guardare, a parlare a bassa voce, a spegnere la luce, a commentare in pace ogni pallottola nell'aria, ogni cadavere in un fosso. Ci sono stati uomini che passo dopo passo hanno lasciato un segno con coraggio e con impegno, con dedizione contro un'istituzione organizzata, cosa nostra, cosa vostra, cosa è vostro, è nostra la libertà di dire che gli occhi sono fatti per guardare, la bocca per parlare, le orecchie ascoltano. Non solo musica, non solo musica, la testa si gira, è giusta, la mira, ragiona, a volte condanna, a volte perdona. Semplicemente pensa, prima di sparare, pensa, prima di dire, di giudicare, prova a pensare. Pensa che puoi decidere tu, resta un attimo soltanto, un attimo di più, con la testa fra le mani. Ci sono stati uomini che sono morti giovani, ma consapevoli che le loro idee sarebbero rimaste nei secoli come parole iperbole, intatte, reali come piccoli miracoli, idee di uguaglianza, idee di educazione, contro ogni uomo che eserciti oppressione, contro ogni suo simile, contro chi è più debole, contro chi sotterra la coscienza nel cemento. Pensa, prima di sparare, pensa, prima di dire, di giudicare, prova a pensare. Pensa che puoi decidere tu, resta un attimo soltanto, un attimo di più, con la testa fra le mani. Ci sono stati uomini che hanno continuato, nonostante intorno fosse tutto bruciato, perché in fondo questa vita non ha significato se hai paura di una bomba o di un fucile puntato. Gli uomini passano e passa una canzone, ma nessuno potrà fermare mai la convinzione che la giustizia no, non è solo un'illusione. Pensa, prima di sparare, pensa, prima di dire, di giudicare, prova a pensare. Pensa che puoi decidere tu, resta un attimo soltanto, un attimo di più, con la testa fra le mani. Pensa. Pensa che puoi decidere tu, resta un attimo soltanto, un attimo di più, con la testa fra le mani. La scuola di musica e danza di Francesca Colomba va ringraziata. Io passo la parola ora al momento successivo. Serve la pianista. La lotta alla mafia. Il primo problema da risolvere nella nostra bellissima e disgraziata terra non doveva essere soltanto una distaccata opera di repressione, quanto piuttosto un movimento culturale e sociale che coinvolgesse tutti, e specialmente le nostre giovani generazioni, le più adatte a sentire subito quel fresco profumo di libertà che fa rifiutare il puzzo del compromesso morale, dell'indifferenza, della contiguità e quindi della complicità. Ricordo la felicità di Falcone quando in un breve momento di entusiasmo mi disse: la gente fa il tifo per noi. E con ciò non intendeva riferirsi soltanto al conforto
che l'appoggio morale della popolazione dà al lavoro del giudice. Significava qualcosa di più. Significava soprattutto che il nostro lavoro stava anche svegliando le coscienze. Ecco, questo è stato uno degli ultimi discorsi che ha tenuto Borsellino prima di essere ucciso il 19 luglio del 1992. E io penso che non sia un caso che in questo discorso lui fa riferimento esplicitamente alle giovani generazioni. Penso che sia proprio da queste che dobbiamo partire. E a questo proposito volevo leggervi un'altra frase che lui ha pronunciato in un altro discorso per un'altra occasione, ed è questa. Se la gioventù le negherà il consenso, anche l'onnipotente e misteriosa mafia svanirà, come in un incubo. Perfetto, allora è proprio a partire da questa frase che vorrei rivolgermi alle nostre giovani generazioni, perché per quanto noi siamo il presente di questa terra, loro sono il futuro. E vorrei dirgli di imprimervi le parole di Borsellino nel cuore e nella testa, di far sì che siano sempre queste parole a guidare le vostre azioni e di camminare sempre a testa alta, di ascoltarlo e cercarlo sempre quel fresco profumo di libertà di cui parlava. E in questo modo veramente queste parole diventeranno le ali della vostra libertà. Signor Sindaco, un saluto per l'occasione. Ho saltato qualcosa? Puoi tagliare. Grazie Fabrizio e un ringraziamento va al Centro Studi che ha organizzato in tutta fretta questo momento, credo molto bello, perché ci dà l'opportunità di una riflessione. E credo che debba darci anche l'orgogliosità dell'appartenenza al popolo siciliano. Gli eroi che celebriamo oggi sono il simbolo di quella grande parte della Sicilia, forse è sicuramente la più numerosa, la meno rumorosa ma la più numerosa, che ha fatto la differenza e che oggi è il simbolo della libertà, della legalità, della correttezza, del senso del dovere di tutta Italia. Da questo evento triste dobbiamo pensare, come dire, il punto di partenza del riscatto di un popolo, quello siciliano, che certo ha subito per tanti anni la subcultura della mafia, ma che ha anche espresso uomini di questa grande qualità. Questi eroi che oggi noi ricordiamo e che non sono morti, sono qui in mezzo a noi proprio per la testimonianza che hanno lasciato. Non sono eroi perché qualcuno li ha fatti saltare in aria e purtroppo perché sono morti come lo sappiamo. Sono degli eroi perché hanno fatto il proprio dovere fino alla fine. Dall'ultimo poliziotto fino al magistrato sono eroi perché ogni giorno hanno fatto il proprio dovere. La testimonianza più grande che noi possiamo dare a questi uomini straordinari è quello di fare il nostro dovere ogni giorno. Il rispetto e la legalità non vuole essere che il senso del dovere, soprattutto nella visione altruistica della cosa pubblica, di chi lavora come le forze dell'ordine quotidianamente, in un lavoro faticoso che va a salvaguardare quella che è la nostra libertà, anche di azione, di pensiero. Anche dalle piccole cose, ragazzi, nasce l'esperienza. La legalità non è una cosa così complessa e straordinaria. Legalità è rispettare il codice della strada e non lamentarsi perché mi arriva la contravvenzione, che poi arriva a me, Dio ne scansi, però poi magari mi lamento perché qualcuno mi corre davanti casa, però se corro io e prendo contravvenzione allora non vale più. La legalità è anche il rispetto di un parcheggio. La legalità è alzarsi la mattina e arrivare puntuale a scuola, puntuale nel proprio lavoro. Legalità è che quando uno ha un lavoro che ha degli astanti, ha delle persone, il rispetto di chi ti vede davanti. Se io sto dietro una scrivania è perché ho questo ruolo e non vuol dire che sia, come dire, diverso e più importante. La legalità è che quando le forze dell'ordine, è un lavoro molto complesso e difficile, vanno anche a fare un lavoro difficile, complicato, so che è il rispetto anche della persona, di quello che incontrano. Se tutti noi riflettiamo un attimino e cerchiamo nel nostro piccolo di fare il nostro dovere con questi piccoli messaggi, io credo che avremmo dato tanto onore a questi uomini straordinari, che sono straordinari perché hanno portato proprio il senso del dovere fino all'estremo sacrificio. E questo è importante in tutte le scelte che noi facciamo, perché anche la politica, che è il riflesso
diciamo del sentimento, non è corretto del sentimento, è il riflesso dell'essere di un popolo, perché i politici, come dice qualche illustre amico che ha la regione, non sono dei marziani venuti dal cielo, i politici sono l'espressione di un popolo. Ognuno di voi è libero dentro la cabina elettorale di fare la scelta che vuole. Quella matita è, come dire, l'arma più importante che noi abbiamo, ma lo è importante se quando noi la utilizziamo siamo realmente liberi di farlo. E la libertà del condizionamento non è una libertà solo quando è coercitiva, che è gravissimo, ma è una libertà quando è libertà dal pensiero, quando è una libertà di esprimere una propria preferenza verso chi si ritiene che abbia un programma, una visione, una strategia, un'attenzione a un territorio e a un popolo. È cosa grave se io voto per l'amico e l'amico dell'amico, del parente, senza andare a guardare quello che deve essere la città che io voglio, la Sicilia che io voglio, l'Italia che io voglio. Altrimenti rischiamo di avere una politica che non è espressione di quello che sente un popolo. Capite quanto è importante sia quella matita in quel giorno e quanto difficile sia a volte essere liberi e scevri da ogni tipo di condizionamento. E non parlo dei condizionamenti pericolosi, e quelli sono chiaramente perseguibili, parlo anche dei condizionamenti ambientali, delle chiacchiere, delle presunzioni che ciascuno di noi ha proprio per l'egoismo col quale interpreta a volte alcuni messaggi e alcune azioni. Allora, nel pensare a questi straordinari uomini grazie ai quali io ho l'orgoglio di essere siciliano, e ritenendo che questo sia non un punto di arrivo ma un punto di partenza, perché questa Sicilia, come diceva Borsellino, diventerà bellissima e lo può diventare davvero se noi ne siamo pienamente convinti e ci crediamo. Loro hanno capito che la Sicilia si stava risvegliando, hanno capito che il popolo cominciava a fare il tifo in senso positivo, e il popolo, quando si arma di questi sentimenti, è una maggioranza assoluta, libera, forte e assolutamente positiva.